Chi ha l'avventura di percorrere la costiera amalfitana, ben a ragione può vantarsi di aver visto una delle più belle strade del mondo. Da Salerno, l'antica colonia romana fondata circa 200 anni avanti Cristo e sede di un'importante scuola medica, ha inizio l'Amalfitana. Si svolge scavata quasi tutta nella viva roccia, elevandosi a considerevole altezza sul mare e seguendo l'andamento della costa sino a Sorrento. Tutta la costa è disseminata di pittoreschi villaggi e su ogni promontorio maestosi resti delle torri medievali servivano di difesa contro gli sbarchi dei corsari. Vietri, affacciata come un nido di falchi sull'estrema rupe, guarda il limpido mare e vi si specchia. Gode fama la industria della ceramica e gli abitanti vi si dedicano, producendo oggetti vari, su pellettili ornamentali o di uso domestico, lavorati e dipinti su soggetti marini. Le marine, popolate di abitanti, custodiscono antiche chiese e resti di conventi medievali. Cetara, piccola e graziosa figlia del mare, come una perla lucente ai raggi del sole. Di quanto in quanto, tra il verde, piccoli specchi di acqua cascanti tra le rupi brillano al sole, come infranti vetri, e alle radici dei monti stanno i pescatori, intenti alle reti e alle fiocine. La strada continua ben tracciata tra il riflesso del mare e delle rocce, la cui massa calcarea forma come un interrotto bastione protettivo al quale nell'epoca feudale si alternavano le fortificazioni, di cui non sopravvivono ormai che sparse e rare vestigia. In questo vasto e scosceso territorio il bosco corona i monti, gli agrumi e gli orti rivestono le valli. Se per un subitaneo mutare di atmosfera il cielo diviene talvolta grigio e nuvoloso ed una conseguente minaccia di tempesta si distende sul paesaggio e sul mare, non per questo ne viene turbata la naturale magnificenza. Potrebbe invece affermarsi che ne risultano rafforzati i risalti ed i contrasti. Seguendo il superbo arco della costiera, si incontrano nel punto più interno le antiche reghinne Maior e Minor. Nella prima, in alto, il castello di San Nicola innalza le sue torri. Minori, che al tempo glorioso della Repubblica Amalfitana fu uno dei suoi arsenali, possiede la più importante e meglio conservata delle ville romane, fatta costruire da patrizi romani al tramonto dell'età repubblicana. La terrazza superiore domina una grande distesa di mare. A Trani, che con Amalfi ebbe comune origine e le contende il vanto di aver dato i natali al popolarissimo Masaniello. Oltre alla cattedrale, possiede un'altra chiesa di antichissima data, quella del Salvatore. Secondo la tradizione si ritiene che ai dogi della Repubblica Amalfitana
venisse imposto il berretto ducale. Amalfi, la sirena assisa tra le sfavillanti bellezze della sua costa, ebbe sede vescovile fin dall'anno 596 e si gloria di annoverare tra i propri cittadini 48 vescovi e 4 cardinali e l'inventore della bussola Flavio Biondo. Sul Duomo ampliato nel 987 e rifatto nel 1203 si eleva la facciata vivacissima di forma e di colori. Il campanile, unico avanzo conservato della primitiva fabbrica, si ispira all'architettura arabo-sicula. Anche qui l'industria delle ceramiche è sviluppata e fiorente, e di preferenza vengono rappresentate scene popolari e danze caratteristiche, come la tarantella napoletana. Valicato un ponte a tre archi, si raggiunge l'amenissima conca di Positano, città fondata nello stesso luogo della badia benedettina di San Vito, esistente prima del secolo X. Lo scenario di rocce diviene sempre più grandioso ed imponente, e tra le fenditure strapiombanti discende e rimbalza una cascata d'acqua scintillante e brillante nel sole d'oro. Per i turisti che, tornati ai loro paesi, ripensando alle meraviglie naturali della costa amalfitana, ripetono col poeta inglese Longfellow: dolce per me il ricordo di una terra al di là del mare, dove si incontrano le onde e le montagne.